Indica una frase Juko è un termine giapponese che significa elogio e indica una frase usata dai maestri zen per spiegare meglio un koan che è la sentenza di un maestro zen per favorire il risveglio spirituale del discepolo Commento Il risveglio spirituale del discepolo avverrà quando la sua evoluzione lo esigerà